Ci sono dei mici di notte che vanno fuori amorosa, no? Allora, alla sera c'è anche il micino piccolino, giovane, no? E allora, anche i due vecchi, cofoma stasera? Ma, e cofoma? Che dice il piccino? Cofoma? Allora i due vecchi fanno, andiamo a Gusser, sì, andiamo a Gusser, andiamo a Gusser. Allora, figa, partono, vanno sotto una finestra e cominciano a sgnavlar, nia, nia, figa, arriva su una scarpa vecchia, e due vecchi partiscono al piccino, tac, in la fronte, vacca, madonna, sgnavlar, figa, scottano al balcone, nia, nia, figa, arriva su una sdella d'acqua, e due vecchi, via, al piccino, chciac, figa, precisi, addosso, figa, scottano a la finestra, nia, nia, figa, arriva la finestra, e due grandi scappano al piccino, tac, navigano in la fronte, figa, dicono, ragazzi, mi chiuso ancora 10 minuti per andare qua, eh?